Benvenuti alla nuova puntata di Soundtrack City. Me l'ero Te lo scordato sei per un attimo. dimenticato? Sì. Ma non mi dimentico del mio amico No. Massimo Privitera. E nemmeno io del mio caro amico Marco Testoni. Allora, introduciamo l'ospite di questa nostra intervista. Faccio un breve prologo, diciamo così. Allora, questa intervista nasce da due articoli che sono usciti in due diversi magazine. Uno è il tuo colonne sonore.net e l'altro il Cinecorriere, dove si parla di questa figura, ovvero di Mario Sprea. Adesso tu poi ci parlerai meglio chi è Mario Sprea. Ecco, si parla di fotoromanzi, si parla di quello che Renato Marengo, che è anche lui ospite di questa intervista, che sentirete, ha definito il cinema di carta e ci è interessato proprio per questo motivo, questo tipo di produzione, no? Sì, tra l'altro direte, ma cosa c'entra con le colonne sonore e con la musica applicata alle immagini con la quale noi abbiamo a che fare fin dagli inizi? In realtà c'entra, e C'entra e lo capirete come. anche poi ascoltando questa bellissima intervista a questo personaggio che tra l'altro è uno dei fondatori e dei creatori dei fotoromanzi in Italia, poi uno sceneggiatore, uno storico. Lui ha creato uno storico settimanale che tra l'altro è riuscito da poco in edicola, che è Sogno, dove vienono questi fotoromanzi che erano interpretati sia da VIP dell'epoca, che parlo di Sofia Loren, Vittorio Gassman e tanti altri, che lui ebbe l'idea di poi farli recitare, se così si può proprio dire, Sì. recitare in questo cinema di carta a uomini e donne Personaggi presi della strada, sì. della strada. Diciamo che, come abbiamo chiamato anche noi durante questa intervista, era il neorealismo dei fotoromanzi. Li andavano a Sì. prendere questa gente comune e li facevano fare questi fotoromanzi e poi a loro volta sono diventati personaggi famosissimi come Katiuscia, anche lei intervistata nell'articolo del Cinecorriere di Renato Marengo e in quello mio ribattuto su colonne sonore. Un personaggio molto particolare che affascinerà perché nel suo raccontare c'è molta musicalità e abbiamo parlato anche di come in realtà chi legge questi fotoromanzi sia all'epoca che oggi, che hanno avuto un grande riscontro, cosa che loro non si aspettavano, all'epoca del web, dei telefonini, dell'Instagram, dei social, come ognuno di noi leggendo questi fotoromanzi, guardandoli, assaporandoli, si crea la propria colonna sonora. Infatti, allora andiamoci a vedere il direttore, a sentire, a vedere il direttore Mario Sprea. Allora, in questa puntata del nostro magazine andiamo in onda, vedrete adesso, con un ospite molto particolare, ovvero sia stiamo parlando di forse uno dei personaggi di spicco di quella grandissima stagione che è stata quella dei fotoromanzi. Adesso lo chiederemo a Renato Marengo, perché Renato ha scritto, ciao Renato, ha scritto un bellissimo articolo su Cine Corriere proprio su quello che lui stesso ha definito il cinema di carta. No? Ci vuoi fare un breve profilo, Renato, di questa particolarissima figura? Ecco, sì, diciamo, il direttore Mario Spera nasce come oltre che giornalista, sceneggiatore di fotoromanzi, cioè di racconti di fotoromanzi che sono stati protagonisti della scena dei settimanali italiani per diversi anni, fra gli anni, la fine degli anni 60, anni 70, 80 e ancora oggi Grand Hotel e altre riviste sono cacciate da una serie di collezionisti di fotoromanzi perché hanno proprio degli accoliti, anche se ora siamo abituati a vedere le serie, il cinema, eccetera. Il fotoromanzo ha ancora il suo fascio, tant'è che il direttore, questo è il motivo dell'intervista, che tra l'altro ha diretto, ora ne riparleremo, ha diretto Grand Hotel, Intrepido, Monello, io me lo sono trovato direttore nella mia storia diverse volte. Il direttore ha pensato di rilanciare Sogno, che è stata una delle riviste sulle quali lui ha realizzato il maggior numero di fotoromanzi.
rilanciare Sogno Oggi. Lui ci spiegherà perché ha avuto questa idea e come. Sentiamolo adesso se è in linea il direttore. Spero di essere in linea. Mi Eccolo, vedo. eccolo direi- qua, direttore. Buonasera. Benvenuto. Buonasera. Allora, la domanda è come mai oggi ti è venuto in mente di rilanciare in edicola quello che è stato uno dei più venduti fotoromanzi del settimanale di fotoromanzi degli anni 60, 70, 80 forse ancora, Sogno. Questa idea è nata come molte buone idee per puro caso. Io avevo in casa la collezione di tutte, non tutte, ma una buona parte della produzione Lancio, soprattutto i fotoromanzi con le mie sceneggiature, ma anche altri. Erano in casa e sonnecchiavano da molti anni, se non che il mio cagnolino durante il lockdown ha deciso di utilizzarlo come suo bagno privé e abbiamo dovuto estrarre dagli scaffali queste copie che se erano bagnate erano umide e volevo salvarli lui. Erano i giorni più duri del lockdown, eravamo riuniti in casa un po' annoiati. Allora figurati, questa esplosione di riviste sul pavimento, sparse ovunque, così hanno attratto l'attenzione. Ci siamo messi a guardarla, a leggerla, a commentarla, a scambiarci. E abbiamo scoperto che riviste, storie, vicende di 30 anni fa, parliamo degli anni 70, quindi di più, 40 anni, 50. Sì. Come mai sono passati così tanti anni? Va bene. Sono ancora valide, sono ancora belle, sono ancora fatte bene. Siccome io oggi faccio l'editore insieme a mio figlio, grazie soprattutto a lui che è quello che tiene il timone della barca, ci siamo detti ma perché non rifarle oggi? È stato, come dire, un'operazione un po' di nostalgia e un po' anche la speranza di uscire su un mercato che ristagna con qualcosa di nuovo, di fresco di 50 anni fa, ma era ancora attuale. Ecco. E questa è stata la scommessa, è stato un azzardo, diciamo, perché effettivamente sembra strano riscoprire il fotoromanzo oggi, che il fotoromanzo ha ormai una nicchia ridottissima di esclusiva competenza di Grand Hotel, che è quello che ha inventato i fotoromanzi, ed è giusto che sia rimasto ancora in questo campo. Direttore, scusa, però chiariamo un attimo anche ai nostri ascoltatori. Grand Hotel aveva, che tu hai anche diretto, aveva l'abitudine di utilizzare i grandi attori, quelli già popolari nel cinema e nella TV, e faceva con quelli fotoromanzi. Tu invece l'hai fatto con illustri sconosciuti, che poi sono diventati anche personaggi. E beh, anche questo è frutto del caso, è la fortuna di essere poveri, no? È come quando i commenti delle partite a un tempo li faceva il cronista, poi le televisioni minori che non avevano il grande cronista mettevano due giornalisti e si scambiavano le loro opinioni. E poi è diventato un uso perché in due si commenta meglio, uno descrive e l'altro. E quindi noi abbiamo fatto, anche noi abbiamo tratto dalla povertà la soluzione di mettere delle facce sconosciute. Noi certo non potevamo permetterci di pagare i Gassman, i Ranieri, la Loren. Del resto erano fotoromanzi atipici, noi in realtà non abbiamo mai fatto concorrenza a Grand Hotel. Noi intendo quando giocavano alla squadra Lancio. Non abbiamo fatto concorrenza a Grand Hotel perché erano fotoromanzi. Era tutto un esperimento nuovo e diverso, erano albi in un'unica soluzione. Il fotoromanzo classico, il fotoromanzo fino a quel momento era puntato ed era concepito così. Era già un azzardo fare degli albi che si esaurivano in una lettura sola. Però abbiamo cominciato, abbiamo fatto gli esperimenti, nascevano anche
da circostanze casuali il mercato dei fotoromanzi in quel momento era molto vivo in Francia più ancora che in Italia. Sì. Allora abbiamo cominciato a fare i fotoromanzi per la Francia con i dialoghi col voi. Il voi, credo, qualcuno pensa che il voi che usavamo noi nei dialoghi fosse fascista, era francese, perché poi traducevamo da francese. E quindi abbiamo cominciato facendo i fotoromanzi da 4 soldi e i nostri registi, i nostri fotografi giravano per via Veneto, andavano a cercare i bei ragazzi, e questo non solo ha dato delle facce nuove al fotoromanzo, ma facce giovani, facce fresche, facce del popolo, della vita, non i visi già conosciuti e già con un marchio. Possiamo dire una cosa, oggi in epoca di talent eravate gli antesignani, gli scopritori di talenti, no? Tutto sommato scoprivate dei talenti giovani. Sempre, come dico, fare di necessità virtù, non avevamo alternative, pagavamo poco e avevamo dei ragazzi entusiasti, pieni di voglia di imparare, disponibili per giornate intere, perché il fotoromanzo economico prevedeva dei copioni da realizzare in un giorno, quindi era tutto un lavoro, è stato entusiasmante. Io volevo fare una domanda. Noi ci occupiamo di cinema e serie televisive, ma c'è una forte analogia probabilmente tra il fotoromanzo e le soap opera e le serie televisive? E questa non è casuale, perché i fotoromanzi lancio e quelli Grand Hotel venivano venduti in Sud America, soprattutto Argentina e Brasile. La patria delle telenovela. A Rio de Janeiro c'è un sito che si chiama Mario Sprea, dopo 50 anni. Questo dice quanto è stato coltivato a lungo il culto del fotoromanzo. Allora, i fotoromanzi importati dall'Italia, contemporaneamente quelli di Grand Hotel, quelli di lancio, anche minori, hanno creato un mercato, e da lì qualcuno dotato di iniziativa, con una televisione agli inizi, là era proprio ancora giovane, fatta in casa, sì, ha copiato, si è messo a fare le stesse cose, le stesse storie, e la telenovela era il fotoromanzo in movimento, ma proprio riconoscibile, ricalcavano le nostre storie con degli ambienti assurdi, delle tappezzerie che per noi neanche prima della guerra c'erano. E così è nata la telenovela, che a sua volta ha dato origine a ai fiction di oggi. C'è un altro fenomeno, direttore, che volevo sottolineare, l'abbiamo scritto anche nell'intervista. Praticamente alcuni personaggi, poi di cui poi ci parlerai più ampiamente, come Franco Gaspari, che ahimè non c'è più, e Katiuscia, sono diventati addirittura quelli che oggi si chiamano praticamente gli influencer, no? Addirittura mi pare che tu hai intitolato poi una serie di fotoromanzi col nome di una delle più famose artiste che avete scoperto, che è la Katiuscia. Sì, il fenomeno del divismo io non lo so spiegare neanche tanto bene, perché ha sorpreso tutti noi. La folla di ragazzine luccianti e urlanti fuori dalla Lancia al chilometro 11,5 della Tiburtina sbalordiva anche noi. Io una volta sono uscito, mi sono trovato sommerso nella folla di ragazzine vocianti che mi avevano scambiato per Jean-Marie Carletto, e tu vai a spiegare che non è vero a queste qui, non mi credevano, perché naturalmente si fuggiva da questa persecuzione piacevole, lusinghiera, ma era qualcosa che noi non conoscevamo. Katiuscia ancora oggi, siccome ha una rubrica sul sogno, Katiuscia è la nostra bandiera oggi, perché era la più giovane, allora era una ragazzina, proprio ha cominciato a 13 anni, 14 anni.
e quindi oggi è ancora in un'età che è in grado di fare l'attrice, è in grado, fa mille cose, e fra l'altro attraverso i suoi social e attraverso il sogno detta abitudini, detta modi, viene interpellata su qualunque cosa, è autorevole, e questa autorità se l'è guadagnata negli anni perché dà consigli assennati, perché ha vissuto nel gran mondo e ha vissuto anche nella borghesia meno brillante, ha molta esperienza. E anche le storie dei fotoromanzi insegnano qualcosa, come la lettura. I libri insegnano a tutti noi com'è il mondo. E anche i fotoromanzi, nel loro piccolo, hanno insegnato a una generazione e due anche generazioni com'è il mondo, com'è la gente. Storie semplici, ecco, Infatti. Semplici ma vere, quelle vere. Esatto. Direttore, mi viene una domanda da farle, soprattutto una curiosità aneddotica intorno alla realizzazione dei fotoromanzi, proprio agli shooting sul set, e tutto perché abbiamo accennato di Franco Gasparri, che ha fatto tantissimi film famosi, cult, poliziotteschi, con musica anche di Stelvio Cipriani, di tantissimi famosi compositori italiani. Visto che noi in questa rubrica parliamo anche di colonne sonore, anzi prettamente di colonne sonore, c'era un uso della musica durante i set fotografici per dare anche una sorta di mood, di accompagnamento alla recitazione di questi attori presi per strada? Ma no, per la verità no, venivano soltanto recitate le battute. Qualche volta si metteva una musica di sottofondo, ma era più un'iniziativa dei ragazzi, perché erano delle bande di ragazzi che si immergevano in queste storie con stupore, con entusiasmo. All'inizio non leggevano i copioni, poi leggevano i copioni e venivano anche a chiedere perché, venivano a chiedere conto di perché facevano quella cosa e dicevano quella. E Gasparri, devo dire, che era il principe della professionalità. Gasparri non era solo molto bello, Gasparri ancora adesso, io lo vedo continuamente sulle nostre pagine, è quella che aveva la maggiore varietà di espressioni. Gasparri nello sguardo aveva le battute che leggevi, non erano tutti così. Gasparri era molto serio, era molto impegnato, era l'unico che non aveva neppure l'ombra di una storia sul set. Tornava a casa, basta, aveva finito, era amico di tutti, ma era veramente per cui capisco che anche nel cinema abbia trasferito, non so cosa abbia imparato dai fotoromanzi, qualcosa sicuramente sì, ma aveva qualcosa di suo, aveva del talento suo sicuramente. Mi chiedo, io ho frequentato per lavoro gli stabilimenti della Technicolor, che sono vicinissimi agli stabilimenti della Lancio, proprio stanno su Tiburtina tutte e due. Mi domando se all'epoca d'oro c'erano dei contatti vista la vicinanza, tra il mondo del cinema e quello del fotoromanzo. Da quello che ricordo io non molti, perché noi ci consideravamo il parente povero del cinema, non avevamo grandi... Al cinema rubavamo degli attori, dei caratteristi che insegnavano anche molto ai ragazzi. Per esempio Mimo Billi era un attore di cinema, non so se ce l'avete ancora presente, per i primi anni è stato il partner di Mario Riva. Billy Riva, i famosi Billy Riva, come no? Sì. Poi è diventato un attore caratterista, piccolotto, traccagnotto, ma molto espressivo, molto simpatico. E ha insegnato molto. Noi andavamo a prendere quello che potevamo. Il cinema però, adesso mi viene in mente una cosa che mi ero un po' dimenticato. Noi siamo usciti da poco con un mio fotoromanzo che ha fatto storia all'epoca, un fotoromanzo western, forse l'unico western, che è La stella nella polvere, e che ho qui davanti, l'abbiamo anche, credo che sia in edicola in questi giorni. Se no, guardate, è stupefacente, è bellissimo, è fatto benissimo, ma anche perché siamo andati
a realizzarlo a Cinecittà. Sui set C'era quelli dei western. un'ambientazione dei film western, degli spaghetti western. Sì, sì. È emozionante vedere queste scene che sembrano veramente scene da film. Poi noi avevamo dei registi bravi, non tutti erano bravissimi, cioè non posso dire che tutti i fotoromanzi Lancio fossero allo stesso livello. Alcuni erano veramente straordinari. Ce n'è un altro che ha fatto storia, naturalmente sono i primi che noi ripeschiamo, che sono da collezionisti, che è Il treno che porta Rosy. Io ho solo la copertina perché è in stampa. Sì. Questo qui di Stelio Rizzo, ancora l'epoca in cui i fotoromanzi erano in bianco e nero, che poi è stata l'epoca più creativa, più fervida. Sì, come nel cinema. Questo fotoromanzo qui è realizzato, è di una bellezza straordinaria. Questi sono quelli che poi, quando li abbiamo visti in terra, bagnati in maniera sospetta, e l'abbiamo presi in mano, sono quelli che ci hanno fatto dire la gente deve vederli. Si lavorava così a quell'epoca. Quindi era la nostalgia anche della qualità, non solo dell'entusiasmo di un periodo fortunato, felice, in cui è come il boom, no? Poi te lo ricordi dopo che è stato un boom. Una curiosità per i nostri ascoltatori, oggi riesce Sogno, esce con gli stessi fotoromanzi che già pubblicavate allora. Al di là dei collezionisti, tu pensi che anche ai giovani possa interessare vedere queste storie, diciamo, storie che poi erano anche sociali, no? Storie di vita sociale. È fondamentale questa domanda, perché era la nostra scommessa, è la prima cosa che ci siamo chiesti. Perché potevamo contare sicuramente sui nostalgici, che però sono avanti con gli anni e forse oggi i fotoromanzi c'è il rischio che non gli interessino più. Avevamo bisogno di conquistare i giovani. Credo che l'abbiamo fatto. Adesso valutare i risultati fino in fondo in periodo di Covid non è tanto possibile. Certo. Però il risultato è straordinario. Abbiamo un nuovo pubblico. E il bello è che quasi tutte le lettere che arrivano a Katiuscia, e lo so perché le passo io a Caterina, cioè faccio una prima cernita in modo che siano domande di interesse generale, non solo. E sono giovani che scrivono. Forse perché i giovani scrivono più volentieri, forse non gli bastano più neanche i social, non gli basta più la messaggistica, WhatsApp non gli basta più e scrivono a Caterina, e sono giovani, e maschi anche, la maggior parte sono donne, ma tra i giovani siamo lì e lì. I nostalgici per la gran parte sono donne, direi l'80% sono signore, tutte sono signore della borghesia, qualcuna quasi si giustifica del fatto che è tornata a leggere i fotoromanzi, però è tornata a leggere i fotoromanzi, li compra. Tra l'altro il settimanale è anche corredato da pagine che danno anche uno sguardo al presente, no? Cioè qualche intervista ad attori, quindi ripescate un po' qualche personaggio e lo riposizionate. Molti di questi personaggi hanno avuto a che fare con i fotoromanzi e oggi ne parlano volentieri. Però arrivavano lettere, molte lettere, si lamentavano della brevità delle puntate dei fotoromanzi, per cui abbiamo dovuto aumentare la lunghezza dei fotoromanzi e ne abbiamo anche una risposta positiva nelle vendite. Quindi vuol dire che era una decisione richiesta e giusta e gradita. E abbiamo ridotto al minimo le pagine dedicate allo spettacolo, che poi le nostre lettrici le trovano sui gossip, sulle varie esatto. Ecco, il titolo Sogno, che fu un titolo molto appropriato, rivisto oggi, fa ancora sognare
il fotoromanzo? Questa è una domanda che a me fa ancora sognare, perché è stata la prima rivista nella quale io sono entrato come redattore. quindi E non era della Lancio, era della Rizzoli. Io ho cominciato lì a fare i fotoromanzi e poi sono passato a Lancio, e qualche anno dopo Lancio, quando è diventata la Lancio, si è permessa il lusso di comprare Sogno, e io mi sono ritrovato con la mia rivista iniziale. Come potevamo chiamare un settimanale di fotoromanzi Lancio? Sogno. E Sogno fa sognare, almeno noi ci fa sognare, ci ha fatto sognare, ci ha riempito di emozione, di entusiasmo. Poi passerà, quando tutto passa, ma sono mesi di entusiasmo, davvero. Ma in questo senso, perché la domanda, come dice qualcuno, sorge spontanea, è ipotizzabile pensare a nuove storie, nel senso inedite, a nuove produzioni? Ci avrete pensato sicuramente. Vi siete preparati bene? Fate fare le domande giuste. Non siamo qui per caso, ecco. Sì, ce l'abbiamo in mente. Non è un'impresa facile. Fra l'altro è un'impresa che rischia di compromettere la linea della rivista. Dobbiamo aspettare un attimo e vedere, però quello sia un sogno, perché scritte oggi, realizzate oggi, credo che faremmo delle cose molto buone. Però questo qui è il sogno nel cassetto. Io non ho sentito la domanda e non ho risposto. Bene. Io sarei curiosissimo di vedere delle storie attuali con questo tipo di filosofia qui di cui parlava il direttore. Ma restiamo in contatto, che magari tra l'altro credo che sia stato di sceneggiatori, questo è un problema. Faccia avanti. La saturazione delle immagini in movimento, che grazie a questa facilità di immagini che ci danno oggi i portatili, no? Per cui tutto ormai è video, tutto è movimento, tutto questo movimento, direttore, secondo te può anche aver bisogno di qualche momento di tranquillità, di riflessione, di lettura? La mia teoria è questa, che mi sono giocato per convincere Luca a entrare in questa costosa e rischiosa... Luca è tuo figlio che con te dirige la casa editrice. Sì, lui è il presidente, dovrebbe essere lui a farsi intervistare, invece spinge avanti me. La mia teoria è questa, perché mi devo spiegare come mai con questa abbondanza di fiction Grand Hotel abbia ancora un discreto successo e noi abbiamo un riscontro molto positivo. Perché il fotoromanzo somiglia di più al libro, è più una lettura, lascia più spazio alla fantasia. Chi legge il fotoromanzo ci mette del suo, ci mette il movimento, ci mette la musica che non c'è. Ecco. Se no non si può spiegare perché queste immagini ferme sono vecchie, sono archeologiche, perché invece è così, ma anch'io nel leggerlo non mi accorgo che sono immagini ferme. Ecco. C'è la storia dentro, vibra dentro, c'è. È così. Un romanzo da vedere. Un romanzo da vedere. No, le faccio l'ultima domanda perché proprio mi si aggancia alla sua attuale risposta. Secondo me la forza di questi fotoromanzi, pur avendo una certa datazione, è il fatto che oggi i fotoromanzi attuali sono le storie che i ragazzi, anche gli adulti, fanno su WhatsApp o su Instagram. Niente po' di meno sono quelle. Credo che l'abbia detto anche Renato nel suo articolo. Quindi alla fine basta mettere una musica d'accompagnamento, una canzone, e quello è il fotoromanzo. Tra l'altro chi leggeva i fotoromanzi suoi all'epoca si faceva la sua colonna sonora, e qua torniamo al nostro concetto base. Quindi alla fine è quello. Forse oggi dovete scrivere le nuove storie dei fotoromanzi, andate a guardare le storie di WhatsApp e di Instagram, sono già lì.
Il fotoromanzo però ha una chiave ed è anche quello di Randotel. Il fotoromanzo moderno, non parliamo dei fotoromanzi di un tempo che erano storie ingenue, il canovaccio era sempre quello, il ricco con la povera, la ricca col povero, l'equivoco, credevo che mia moglie mi tradisse e invece è innocente. Il fotoromanzo è diventato un fotoromanzo quando noi con la Lancio abbiamo inaugurato questa stagione, perché è un fotoromanzo verosimile, è vero. Sono le storie della gente, sono storie pulite, sono storie di fantasia. Tutto quello che accade è straordinario, ma può accadere a chiunque. Sì. Chiunque può uscire di casa, andare in banca per fare un prelevamento e c'è una rapina in corso e viene rapito e scopre una realtà, un mondo che ignorava, e scopre anche delle cose nuove. Forse a casa sua non pagano il riscatto, forse i rapporti, cioè la scintilla che mette in moto le storie è fantastica, ma poi le storie sono vere e sono pulite. Adesso c'è un bombardamento che io trovo veramente eccessivo in televisione, di storie fantastiche. Si vede che ai ragazzi piacciono questi mostri, così come ai bambini piacciono le favole orrende con i personaggi cattivi che mangiano i bambini. Ma non è la stessa cosa, non è la stessa fruizione, non è lo stesso svago. Le storie dei fotoromanzi non sono proiettate in un mondo impossibile. Può succedere alla lettrice, questo attiva il processo di immedesimazione del lettore. Sì. E di questo oggi sono più sicuro di ieri, perché leggo tutte queste lettere di Katiuscia e dicono tutta la stessa cosa, che prendere un fotoromanzo e mettersi a leggerlo di nascosto in un angolo, magari vergognandosi, era un'evasione, era avere un'altra vita, avere una proiezione parallela della propria esistenza. Questo alimenta la fantasia, dà sapore alla vita, ai giovani. Tenete conto anche di questo: chi legge il fotoromanzo lo legge da solo. Quello che succede nel fotoromanzo lo sa solo lui. Non sono 4 milioni, 7 milioni di persone che vedono la stessa cosa. È una fruizione solitaria. Alto peso per i giovani, per i sognatori, per le persone che hanno bisogno di un momento di intimità, di un momento è importante. Ma poi è importantissimo, mi colpisce, io sono stato rapito da certe riflessioni del direttore che sono di una modernità incredibile, o cioè quando prima diceva che il fotoromanzo poi in fondo uno se lo immagina, la voce del protagonista, i suoni che l'accompagnano, c'è tutto un lavorio di interazione con il fotoromanzo stesso, che è molto simile a qualche cosa invece di assolutamente futuribile e attuale, che è quello che facciamo noi, cioè noi interagiamo con i nostri computer, con i telefonini. In fondo il fotoromanzo, le musiche ce le facciamo noi, il doppiaggio ce lo facciamo noi, ce lo facciamo tutto noi ed è solo nostro. Provate a leggere il western La stella nella polvere e immaginate le musiche di Morricone. Bravo, ecco. Allora, la domanda che noi facciamo, che poi è inserita anche nel programma di Renato Marengo, appunto Classic Rock, ci dice una canzone o un tema strumentale, come preferisce, legata a un film che a lei gli è rimasto particolarmente nel cuore? A un film o a un fotoromanzo? E in questo caso noi facciamo una deroga, per lei è anche un fotoromanzo, sì. Sono tutte musiche degli anni 70, molte sono musiche americane. Sì. E ce n'è una in particolare che per me ha una suggestione infinita, ed è Summertime. Suggestiva un poco. Summertime suscita immagini straordinarie, tristi, malinconiche,
dolci. Direi proprio di sì. È stato un incontro molto simpatico e molto piacevole. Grazie, anche per noi. Anche per noi. Virtuale, ma insomma, grazie dell'amicizia, grazie della simpatia. Grazie a lei, direttore. Grazie. Ciao a tutti. Ok, allora, nuovo magazine, questo qui è il magazine delle serie TV e tanto altro del mese di novembre 2020. Abbiamo tantissime cose da dire, quindi io procederei in fretta, caro Massimo. Allora, dimmi un po', qual è la prima delle serie che sei andata a scovare in questo mese? Una gettonatissima, amata dalla critica e dal pubblico sul pacchetto Netflix, parlo della Regina dei Scacchi, Regina degli Scacchi. Tra l'altro l'ho amata anch'io, 8 episodi, miniserie, abbastanza intensa, giocata molto sulla protagonista, questa attrice di origine argentina, poi d'adozione statunitense, molto brava, fotografia stupenda, attori tutti quanti perfettamente in ruolo, ma la cosa che ha colpito di più, e soprattutto anche chi non è un appassionato di colonne sonore, un collezionista di colonne sonore, è proprio le musiche originali del film, che sono ad opera di questo Carlos Rafael Rivera, cinquantenne, nato a Washington, ma sicuramente di origini latinoamericane, mentore, che ha avuto come mentore il grandissimo Randy Newman col quale ha studiato, ma ormai ha, diciamo, instaurato un sodalizio con il regista e autore di questa serie, La Regina degli Scacchi, che è Scott Frank, con il quale lui ha realizzato tanto tempo fa un film d'azione con Liam Neeson, che era La preda perfetta, e poi una serie western sempre di Scott Frank che era, si chiamava Godless, con il quale lui si è aggiudicato anche un Emmy per la sigla di testa. Ed è diciamo un autore abbastanza particolare, perché fa un uso del minimalismo pianistico alla Glass e alla Desplat molto acuto, delle belle melodie, ma poi a un certo punto dà queste sferzate sinfoniche per piena orchestra con pezzi dinamici molto adrenalinici, a commentare anche scene semplicemente dedicate a questa regina degli scacchi, questa attrice, che interpreta il ruolo di Beth Harmon, che dall'età di 8 anni è un enfant prodige, bravissima nel gioco degli scacchi, in questa America anni 50-60, purtroppo dipendente da alcol e psicofarmaci, che però tende a diventare il grande maestro degli scacchi dell'America, e non solo, anche andando oltre oceano in Europa e in altre parti dell'Europa. In quale piattaforma si trova questa Netflix, serie? come avevo già annunciato in partenza sul pacchetto Netflix. E sullo stesso pacchetto Netflix abbiamo oggi, c'è il ponte che parte, la dentiera, con Netflix, abbiamo un'altra serie però già abbastanza collaudata, molto amata, la adoro io quella serie. Giunta alla 4ª stagione, ti do l'onore di dire qual è. The Crown, che nel frattempo ha cambiato già svariate volte cast, insomma, per cui ma è veramente, veramente ben fatta, inglese ovviamente, con gli standard delle produzioni inglesi. Dici un po' di questa 4, Massimo. Allora, questa stagione 4 ha come unico autore delle musiche Martin Phipps, credo che si pronunci così. Phipps. Anche questo al ponte non è l'ideale per infatti, le dentiere. oggi credo che tutti gli interventi del mio dentista vadano a ramengo, perché tutti questi autori hanno dei cognomi incredibili. Vabbè, Martin Phipps fa parte del gruppo della Factory di Hans Zimmer, il quale Zimmer ha realizzato il tema dei titoli di testa della prima stagione di The Crown, quello che poi sentite in ogni stagione, che poi ha messo come autore delle colonne sonore in tutte le varie serie Rupert Gregson Williams, fratello del più famoso Harry, e Lorne Balfour, comunque tutti facenti parte della Factory zimmeriana. Ognuno ha uno stile riconducibile al mentore, al padre padrone, al produttore il compositore premio Oscar tedesco. Però Phipps in questa stagione nuova, dove c'è una Gillian Anderson, quella famosa di X-Files, che fa la Thatcher, che è straordinaria, ancora meglio della Meryl Streep nel film sulla Thatcher, per l'appunto, di qualche anno fa,
E ci sono pagine atmosferiche roboanti, pseudo classicheggianti, con un uso abbastanza minimo dell'apparato orchestrale sinfonico, ma qui in questa quarta stagione Pips, che ha vinto Emmy, BAFTA con altre, diciamo, serie sempre dallo stesso argomento come War and Peace, Ragione e Sentimento, Grandi Speranze, anche il thriller Wallander, usa anche molto i cori, proprio delle Mm. pagine corali classiche che fanno presagire un compositore di ben alto livello rispetto ai due precedenti che erano più sullo stile di Zimmer. Mm. Allora direi di concludere questo nostro panorama su ciò, sulle novità uscite in questo novembre, dando un'occhiata a casa nostra, cioè in Italia. E lo dico per due motivi. Uno perché l'autore, il compositore di questa serie, sto parlando di Gli orologi del diavolo, targata Rai, è appunto Stefano Lentini, che sarà presto ospite di una nostra monografica con una bella intervista piena proprio a 360 gradi, dove peraltro si parla anche di questa serie. Dici un po', Massimo. Allora, Stefano Lentini ha lavorato con Beppe Fiorello nel sorteggio e ora ritorna con Beppe Fiorello in questa miniserie di 8 puntate dove si parla di una storia vera abbastanza particolare. Io l'ho chiamata il Donny Brasco all'italiana perché questo personaggio, che è un meccanico specializzato nella costruzione di piccole imbarcazioni, finisce tra le trame dei narcotrafficanti spagnoli e quindi poi diventa lui stesso un infiltrato nei narcotrafficanti tramite un amico poliziotto. Però a un certo punto il capo dei narcotrafficanti lo ammira talmente tanto, lo apprezza talmente tanto come personaggio che diventa un suo carissimo amico, e questa amicizia poi ha dei risvolti un po' drammatici e anche Mm. particolari. Mm. Quindi è una trama molto molto densa che viene commentata da Stefano Lentini in maniera sinfo-elettronica con con un uso abbastanza preponderante dei synth, qualche pezzo melodico qui e là, qualche pezzo d'azione dove lì si sente l'orchestra, comunque campionamenti orchestrali, perché è una colonna sonora che, come ci racconterà Stefano Lentini nell'intervista hanno rilasciata, realizzata tutta in studio a casa sua in pieno lockdown. Mm. Mm. Quindi comunque anche da apprezzare per questo motivo. No, E anche perché poi ecco di questi tempi e poi alla fine hanno anche dei risvolti estetici queste nostre, infatti, questo nostro fatto di dover essere, rimanere rinchiusi dentro le nostre case, perché dal punto di vista proprio della realizzazione delle colonne infatti. sonore, insomma, ne risente anche in questo la professione. Vado con la sigla? Sì.